Luce su ombre del passato Cuore mio, lasciati guidare dalla mente che ha avuto occhi per assaporare lacrime asciutte inghiottite nel muto silenzio della notte Cuore mio, lasciati condurre dalla mente sulla soglia della saggezza non lasciarti trafiggere liberati dal peso dell'assenza rimani libero dal passato Cuore mio, illuminati di gioia versa tenere lacrime sopra brucianti ricordi non per dimenticare ma per riconoscere la bellezza del mio presente Cuore mio, non soffrire ancora tieni racchiusi in te i sentimenti più puri lascia fuori le inquietudini e che i tuoi battiti siano musica per l'amore vero Cuore mio, coraggio ama e non fermarti hai sempre lottato finiranno le amarezze nessuna paura nessuna incertezza fermerà la verità che ti ha reso libero grazie a tutti grazie a tutti